Ah, che profumo! Che cos'è? Un leone! Mi mangerà! Aiuto, salvatemi! Che fai? Tranquillo, la tua ferita guarirà presto. Ok, grazie mille. Sei stato molto gentile, cucciolo di leone bianco. È ora che inizi a comportarti come figlio di Panja, il re della giungla. Che succede, saggio Dolf? Sei molto malato? Oh, non sono così vecchio. Non devi preoccuparti di me. Davvero? Kimba, ti ha trovato! Cosa succede, Coco? Sei in ritardo! Tuo padre ti ha cercato dappertutto! Ah, dimenticavo! Oggi ho lezione di caccia! Stammi bene, saggio Dolf. A più tardi! Ah, sì, vai! Dai, spettila di giocare! Ah, eccomi! Aspettami! Kimba, corri più veloce! O la Breda scapperà! Oh, no! È Panja! Se non la catturi, puoi dimenticarti la cena. Che cosa? Non lo lascerò scappare! Oh, ma è solo il cucciolo! Non sarei mai stato in grado di scappare da Panja, il re della giungla. Kimba, ti stai avvicinando! Stai avvicinando! Sei sicuro di essere il figlio del re della giungla? Oh, no! Poverino! Quindi quello che si racconta in giro è vero! Kimba è senza speranza! Kimba, devi imparare a saltare e superare quelle grandi spaccature nel terreno! Lo so, Cuckoo, però io ho tanta paura! Oh, no! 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 La giungla è morta Noi l'abbiamo